Lei è come la Apple, adattarsi costa una cifra, le righe hanno l'effetto contrario sugli occhi di quelle che si è appena fatta a matita, le dita sanno di sesso, ora c'ho anche mischiato la guida, la sezza mi ricorda te che ti fai consumare sì ma poi mi togli la vita, la vedo un po' così distratta, mi sembra di sentire il sole che mi mira, ho bevuto ancora troppo altra notta taccia, non chiudo gli occhi perché sento il cuore che mi gira, leggiamo un libro dai fanculo il cellulare e le serie, fanculo la tua settimana e la tua stupida amica, adesso lascialo e ti porto in quella parte del mondo in cui non c'è più guerra, lui vorrà fare male pure a me, ci immagina scopare e tira pugni a terra, in questa città nera la poesia è il tempo che passa e che attraversa le campagne e i laghi, mi dispiace solamente che non so tuffarmi in mare, che per te avrei fatto almeno tre salti mortali.